Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Le Buone Promesse, spero dopo la condividerete a tutti e farete iscrivere i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Dobbiamo sempre tenere bene l'impegno che offriamo per le buone promesse e metterle in pratica perché se diamo una parola su un qualcosa dobbiamo anche rispettarla con i fatti pratici perché a volte ce ne usciamo con le scuse e diamo la colpa agli altri al caso e ai problemi che succedono. Però se siamo delle persone degne di lode dobbiamo tenere la parola data cercando di fare di tutto per rispettare le buone promesse. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Le Buone Promesse. Dobbiamo saper tenere bene l'impegno che offriamo tramite le buone promesse che il cuore rianimano. Mettere in pratica i buoni propositi affinché la speranza vinca sui falsi aneliti. Le buone promesse con vigore realizzeremo e le leudevoli attese con fervore condivideremo. Le buone promesse sono la gioia continua della gente umile che tanta bontà dona. Grazie. Spero la condividerete a tutti. Arrivederci.